Questo camietto dei muratori è partito e è fuggito all'alto della polizia municipale. Poi quando sono sceso ho visto tutta sta scena di gente che appunto è corsa a vedere cosa è successo e questo è il quanto. Questo è il quanto. Ha subito l'amputazione parziale del piedino destro il bimbo di 15 mesi che nel tardo pomeriggio di venerdì a Marostica è stato travolto da un furgone guidato da un uomo completamente ubriaco. Si trova ricoverato all'ospedale di Padova. I medici non si pronunciano, è in terapia intensiva con un serio trauma cranico. La mamma, investita assieme al figlioletto, è stata portata al San Bassiano dove è tenuta in osservazione. Una vicenda tremenda. Il conducente del mezzo, Pietro Dal Santo, 58 anni, impresario di Tiene, si trova in carcere con l'accusa di lesioni stradali gravissime in stato di ebbrezza alcolica. La corsa del camioncino non si è mai arrestata, anche appena partita, appena messo la prima. La famigliola, padre e madre e 2 bambini, si trovava davanti alla gelateria di Porta Bassano, nella città degli Scacchi, in via Montegrappa, quando il veicolo è piombato su di loro a folle velocità. Il papà è riuscito a salvare il figlio maggiore di 5 anni, mentre la madre si è gettata sul passeggino del piccolo prima di essere travolti dal furgone. Dall'urto il bambino è stato sbalzato a terra, gravissimo è stato portato con l'eliambulanza a Padova e, dicevamo, sottoposto all'intervento di amputazione. Sconvolta la gente che ha assistito alla scena, tanta la rabbia dei testimoni quando si è visto uscire dal camion il conducente barcollante che cercava di scappare. Il padre del piccolo gli si è avventato contro, ha preso a pugni il parabrezza del veicolo. I carabinieri hanno preso in custodia il 58enne che ha rifiutato, nonostante le sue condizioni, di sottoporsi all'alcol test, peggiorando ancor più la sua già delicata situazione. Ora si trova rinchiuso al San Pio X. E la città di Marostica si è mobilitata per raccogliere fondi per la famiglia del bimbo investito assieme alla mamma dall'autista ubriaco.